Sappiamo tutti quanto sia fastidioso svegliarsi la mattina al suono di un noiosissimo cicalio elettronico o peggio ancora di una stazione radio mal sintonizzata. Non sarebbe meraviglioso invece iniziare la giornata ascoltando la nostra canzone preferita, quella che ci dà il ritmo e la carica per affrontare gli impegni che ci aspettano? Finalmente i sogni diventano realtà con il JBL OnTime Micro. OnTime Micro è la nuova music dock con radiosveglia di JBL compatibile con tutti gli iPod e gli iPhone attualmente in commercio. Posizionando il nostro lettore MP3 su OnTime Micro potremmo ascoltare la nostra musica preferita con una qualità audio davvero sorprendente. Difatti nonostante le dimensioni compatte OnTime Micro è in grado di riempire di suono anche una stanza di dimensioni medio grandi con bassi davvero incredibili e tutto ciò grazie alle evolute tecnologie che i 60 anni di storia JBL hanno permesso di sviluppare. E mentre ascoltiamo i nostri brani preferiti il nostro iPhone si ricarica per essere sempre pronto all'uso. OnTime Micro funziona anche da sveglia. Tramite un pratico menu visualizzato su display a cristalli liquidi possiamo andare a decidere con quale suono svegliarci la mattina. Un classico cicalio, la radio oppure con il nostro brano preferito caricato sul nostro iPod o iPhone. E possiamo cambiare il tipo di sveglia per ogni giorno della settimana in quanto abbiamo a disposizione ben sette allarmi differenti. Il display è dotato di un sensore crepuscolare e diventa più luminoso di giorno mentre la sera col buio cala di intensità per non disturbare il nostro sonno. OnTime Micro disponibile nei colori bianco-nero per meglio abbinarsi al colore del nostro iPhone può essere anche collegato a qualsiasi altro lettore MP3 oppure al computer fissi o portatili tramite un classico cavo minijack. In questo caso utilizzeremo OnTime Micro come un classico diffusor da scrivania. È finita l'era delle noiose sonorie. Con JBL OnTime Micro inizierete sempre la giornata nel migliore dei modi al ritmo della vostra musica preferita.